Siamo in mare aperto! Forza! Can we? Il mare è mosso, dammi una mano a restare le vere! Questo tutto da piccolo si porterà lontano! Tra piccolo? Questa è la Zecto! Della mia nave! Ha il nome di un sello? Sì, del Gallet! Hai fatto un ottimo lavoro col mio tagliore! Grazie! La mia prossima mossa? Interessante! Dobbiamo puntare al secondo medaglione, ma prima devo farti conoscere gli assassini! Ti servirà il loro aiuto per intrassarlo! Non hai detto che si trova alla Lavana? Sì, ma la Lavana è sorvegliata fino all'osso dei Templari! Non posso rischiare un assalto diretto! Né con me, né con te! Capitano, io pre... No! Ssss! Senti, se abbiamo preso il medaglione Michael Sanguinani lo saprà! Per il nostro bene speriamo proprio di no! Signore! No! Prego! Io non so niente! Allora non ti dispenserà se puoi fare un diretto nell'acqua in mezzo alle scuole! Mi hanno vertito da Londra! Barbacorte ha rubato il medaglione con l'edito di Edward Sanguin! L'osservatorio deve essere mio! Gli assassini l'hanno sicilato con le tre chiavi! Dobbiamo recuperarle prima di loro! E cosa cerchi? Cosa credi che io sto cercando di fare? Ne hanno usato una! Se mettono le mani sugli altri due! È la fine! Va bene! Quindi? La prossima tappa sarà a Lavana! Ma per loro fortuna è troppo fortificata! Dobbiamo interassarli via tale! Mi occuperò io stesso di incontrarli nel suo Lavana! Chiama Edward Hubs! Edward Hubs? Sì! E spiegare la situazione! Di tenere tutte le guardie a disposizione! Ok signore! Io so dove andare a attaccarli! A casa loro! Alletta gli uomini! Se diventiamo verso l'insediamento degli assassini! Ma pensavo che fosse nascosto signore! Beh! Per vostra fortuna! Sono un templare! Ed ero nella loro squadra! Muoviamosi! Salpare l'anquera! Che è le due x6? Che sei! No, vetri bordo, si sta avvicinando verso di noi Oh no Chi sono? Vengono dall'Havana Sono le truppe reali, credo che si abbiano intercettato Maledetti templari Prepara i cannoni Per la miseria, si sparano addosso Forza Carica i cannoni E' un po' piccola stiva Perdiamo l'acqua Che vuoi fare? Vi occupo di ora Vai, cercati di fare la stiva Zagl Prendi la mia attrazione E io che faccio capitano? Zaglis Prendi il timone Al mio segnale Gira il mio lato Mi sei avuto signore Ma è quantità con lo solo Si abbordano Combattiamo Fino che è così E' un po' piccola stiva E' un po' piccola stiva L'ho Siamo in Italia E' un po' piccola stiva Sto riparando la stima! Doverrò le casse di rum, no? No, le ho appena reclutate! Oh, attento! Capitano, qui! Attento il cannone! Sparate a quel maledetto pirata! Volete a desser? Eccomi! Quanto si fa che ripara la stima? Pochissimo! Ecco! Eccolo! Sulla capa! Uuuuuh! Fermate! Spresco! Uuuuuh! Uuuuuh! Uuuuh! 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 mettiamo i distanziali, forza, guarda il timore che grande battaglia amico eh, prega mi divertivo così tanto da tanto tempo sensali capitano non è messo ieri anche noi, viva il timore vogliamo l'osservatorio, che vuole, la proviamo gli piacciono le lame senate assassino certo che con quelle lame sei veramente forte, grazie gira la nota, forza cazzo che sono state? abbiamo pigliato lo sfoglio merda, ce ne abbiamo continuamente dietro continuo a sparare quei cannoni non abbiamo più palle di cannone che cosa? le ho lasciate tutte da ad uguale ad uguale? lascia perdere, un'altra nave è un altro discorso forza, tira la leva tira la leva dai, stiamo distanziando se l'abbiamo fatta continua così continua così a dritta di prua che vuoi fare? Zezo che vuoi fare? ho un piano l'ancora affondiamo la loro nave fuoco le viste tu sei basso ci stanno tirando verso loro bella idea dammi la sopra si togliamo l'acqua signore dalle testi ossa si vai dammi il 5 addio capitatevi gli squali squali oh l'abbiamo distanziati e adesso? andiamo verso l'isola